all'orecchio di elias si schiudeva un mondo di suoni di voci e rumori che non aveva mai udito prima con tanta chiarezza non basta udire che li udiva li vedeva vide l'aria condensarsi e poi di nuovo espandersi con ritmo incessante vide le valli dei suoni e le loro montagne gigantesche vide il ronzio del proprio sangue il fruscio dei capelli tra le mani strette a pugno e il respiro tagliava le narici confolate così violente che una tempesta di fun sarebbe parsa al confronto un timido venticello i succhi gastrici si mescolavano chioccolando e gorgogliando le viscere mandavano un suono lungo gutturale incredibilmente modulato i gas endocorporei si dilatavano sibilando o esplodendo il midollo osseo vibrava e persino l'umor vitreo tremava ai battiti oscuri del cuore poi il suo udito si ampliò ancora rovesciandosi come un orecchio gigantesco sulla macchia di terra dove era sdraiato scrutò con l'orecchio teso paesaggi sotterranei a mille miglia di distanza e luoghi distanti mille miglia sullo scenario sonoro dei suoi rumori corporei si spalancarono a velocità crescente altri scenari di gran lunga più vertiginosi terrificanti e di una sontuosità inaudita tempeste di suoni uragani di suoni mari di suoni deserti di suoni di colpo in quella sconcertante massa sonora elias riconobbe il battito del cuore di suo padre batteva dentro il suo e in un modo così aritmico e disarmonico che se elias fosse stato del tutto cosciente ne avrebbe provato un senso di cupa disperazione ma dio nella sua infinita crudeltà continuò a mostrargli la scena tempeste di suoni e rumori si abbattevano sulle orecchie di elias con inaudita violenza un pandemonio di battiti cardiaci uno scricchiolare di ossa un ronzare modulato di infinite vene e arterie un secco sfregare di labbra screpolate uno stridere di denti digrignati un frastuono incredibile di salive inghiottite di gargarismi e colpi di tosse di sputi nasi soffiati e rutti un gorgogliare di succhi gastrici gelatinosi il nitido chioccolare dell'urina il frusciare dei capelli e quello più selvatico del pelo animale lo stropiccio dei tessuti sulla pelle il fischio sottile delle gocce di sudore evaporate il tendersi delle fibre muscolari l'urlo del sangue umano o animale eccitato nell'erezione per non parlare del forsennato caos di voci umane e versi animali sulla terra e nelle sue viscere si aprì al suo orecchio uno scenario fantasmagorico di grida e chiacchiericci strilli e mormori canti e gemiti urla sgangherate e schiamazzi volgari pianti e singhiozzi sospiri e respiri affannosi salive deglutite e schioccare di labbra fino all'ultimo risuonare delle corde vocali sulle porte del silenzio e al ronzio metafisico dei pensieri e più il suo dito si allargava più pittoresco si faceva il paesaggio sonoro venne poi il concerto indescrivibile della vita animale e di ogni vita e la varietà interminabile dei solisti il muggire delle mandri e il belare delle greggi lo sbuffare e il nitrire dei cavalli il tintinnare delle cavezze il leccare sale della selvaggina e lo schioccare delle code il grugnire e il voltolarsi dei maiali e poi scorregge e flautulenze squittì e pigolì miagolì e latrati le voci goffe o stridule degli animali da cortile cinguettì e battiti dali un rosichiare di denti avidi e un becchettare uno scavare e un raspare di zampe e poi scenari più lontani e abissali i mostri delle profondità marine il canto dei delfini i lamenti grandiosi delle balene in agonia gli accordi misteriosi dei grandi branchi di pesci il ticchettio del plankton le fruscianti volute dei pesci che depongono le loro uova il fragore delle inondazioni e degli immani crolli sotterranei il rombo assordante delle colate di lava il canto delle maree lo spumeggiare delle onde il sibilo dell'acqua succhiata dal sole il sussurrio e lo schianto titanico dei cori di nuvole il suono limpido della luce ma che cosa sono le parole c'è però un ultimo suono di cui dobbiamo riferire un suono tanto sottile che avrebbe anche potuto restare impercettibile nello sconfinato frastuono dell'universo ma così non fu veniva da esberg era il debole battito cardiaco di un bambino non ancora nato un feto di sesso femminile quello che elias aveva udito e visto lo scordò non poteva invece dimenticare il suono di quel cuore non nato perché apparteneva alla persona che gli era destinata da sempre era il cuore della sua amata